sublime nello scrivere, sublime nel pensiero, sublime nel portare avanti le evidenze a cui credeva molto, che andavano dall'esoterico all'esoterico, dalla scienza alla religione, e indagava sempre e lasciava su fogli sparsi, come molte delle sue liriche risultano oggi. Poi magari qualcuno le ha raccolte, qualcuno che da lei ha attinto linfa vitale e strada per completare il cammino della vita. Con molto piacere leggo queste liriche, che sono raccolte in più volumi. Duccio Camisciotti nasce a Bracciano nel 1928 e finì i suoi giorni a Firenze nel 2014. È l'anima tua che chiamo, come volevi, amore, ma qui soltanto vedo una croce sconvolta e il nome bruttato dal fango. Io vedo questo e muoio, seppur sia la morte fiera, squallida e oscena. Un nero quasi oppresso da filamenti di ragnatele appicco sul cadavere scomposto che mai più vedrà il cielo. Amore mio, per questo sacro corpo che non è nulla avrei dato la vita, e nella mota ora è stretto da brulicanti creature, frascoli biologici di mondi liquami. Amore, io credo sì nell'anima e sogno le celesti favole. Io credo, amore, perché se non credessi inutile sarebbe la mia vita, e più sconcio il morirne. Come si può sentire quanti tasti in pochi versi ha trattato la vita, la morte, l'amore, la fisicità dei corpi. Questa lirica per titolo Musa Interiore è per fare quello che faceva. Indubbiamente aveva una grande musa, non indaghiamo quale fosse, ma doveva essere grandissima. Ho paura d'averti perduta, mia bella, che arrivi leggera, accendendo fiori di mistica luce. Senza di te il nulla, amica del caldo inverno, senza di te smarrita, brancolo nel mistero. Solo chi ti conosce teme il baratro nero allorché avanza sterminatore. Forse devo dirti addio fra minacciose nuvole rombanti, nel sole obliquo, amaro, lampeggiante d'un morbido lucore agonizzante. Vento. Nella notte d'inverno esplose l'uragano che si virava tra fulmini e vento e anacronistica grandine, e fiero travolgeva sparuti personaggi: un infermiere, una barella e io. Gli occhi tuoi spalancati ma vigili come azzurro di terra al cielo nero. Il tempo ha cancellato molte cose, ma non quel vento strano che m'assale eterno dalla ringhiera.
nel recinto pietroso ove s'affacciano l'andito solitario e il balcone. E chi vi passa ancor si meraviglia che sia sempre lo stesso estate, inverno. Apparizione. Strano, in mezzo alla folla, scoprendo quella fermata nel caos, scorgendo l'aurora di una sbilenca panchina di legna intrecciata, dove le nostre risate danzavano tristi nel vento, forse presaghe dal Dio. T'ho visto sul piano, correvi fra platani scuri e malati, correvi felice, capelli di seta nell'aria silente d'un tratto. Oltre lo spazio e il tempo, alla mia volta ridendo, ma fu negato l'abbraccio. Una grande riflessione. Io questa lirica, che non credo sia soltanto una lirica, è un testamento. È un testamento di quello che dovremmo essere, di quello che dovremmo guardare. Ha per titolo Io sono. Io sono, diceva Yahweh a Mosè, tramortito di luce sulla montagna sacra. Io sono, grida ancora la minima parte imprigionata che si fa catturare per amore. E il nulla non esiste, se non come minuscolo quanto universale del tutto responsabile. Ditelo a coloro che non credono. E sempre l'invocavo nel folle mio gridare: tu che abiti il tutto, tu sei, o mio Signore, e vivi, oh Dio, nell'atomo, nelle stelle e nel sole, dell'infinito minimo, eterna meraviglia e grande amore. E ditelo a coloro che non credono. Noi vediamo una piccola parte dell'esistente, quanto basta ai tramonti di fiamma e al sublime. Non solo noi. Tu guarda le altitudini, i vertici, gli abissi. Hai visto? Tutto è duplice. L'orrenda corruzione, la bramosia di morte, non potenziano forse quell'amore che senza l'odio non potrebbe esistere? Non lo sapete? Disperatamente s'accoppiano gli atomi, l'uno per l'altro muoiono. Desiderio reciproco li spinge nel gran mare d'armonia. Ora trionfa il bene nell'incommensurabile profondità del bello, ma non c'è buono di te più buono, miracolo, non c'è di te più grande. E ciò che non possiamo contenere muore nell'estasi. Mio Dio, tu sei la musica degli angeli, la luce delle stelle e l'energia dell'atomo. E ditelo a coloro che non credono. Questa era la voce di Duccia Camiciotti. Bravo, molto bravo, bellissima. Ah.
sì, sì, sì.